Noti bene, ho piacere di vedervi. Siamo tutti lassù quando è arrivato. Buongiorno a tutti. Bene, grazie. Io 120 anni, quest'anno. Sì. Sulle bande di Jovings di Frus, no? E hai fatto suonare bande per 11 anni. Quindi sentile così mi sento Joving come eri che volte. Grazie davvero. Essendo salito alla dignità di vescovo, con la pienezza del sacerdozio, non hai dimenticato le tue umili origini della Carnia e del Friuli. Anche oggi, come allora, tutto il paese ti accoglie festante. In questi 50 anni la società è profondamente cambiata, sia dal punto di vista economico-sociale che religioso. Colloredo, pur essendo una piccola realtà di circa 1300 anime, è un paese vivo, in cui operano in maniera attiva numerosi gruppi e associazioni, tutti oggi qui rappresentati. È davvero bello e commovente vedere davanti a me tante persone care con cui abbiamo trascorso tante esperienze di amicizia, di vicinanza, anche di fede, a volte anche di sofferenza.
E vi dico tante grazie per essere venuti così numerosi a questa celebrazione nella quale insieme vogliamo ringraziare il Signore che ha chiamato tante persone a donare la propria vita a tempo pieno nel sacerdozio. Ecco, uno di questi sono anch'io. E naturalmente ognuno di noi poi è stato inviato a svolgere il suo ministero nelle varie parrocchie del Friuli e anche fuori del Friuli. Mentre partecipavo con voi alla preghiera, anche accompagnati dal coro, dal bellissimo coro che anima il canto, pensavo a quello che ho vissuto 50 anni fa, però come oggi qui in questa chiesa, che già da 5 anni avevo sperimentato come la mia chiesa, perché dal 58 siamo venuti con la mia famiglia dalla Carnia ad abitare qui. E ricordo in particolare la bella testimonianza, l'esempio molto bello che mi ha dato Don Giovanni Buzzi, che era parroco in quegli anni, poi è stato parroco a San Giacomo a Udine. E naturalmente anch'io ho gustato la bellezza di poter partecipare al canto, so che cantavamo su vicino l'organo con i cantori, e poi naturalmente le varie attività che si facevano in parrocchia. Quindi se sono prete da 50 anni lo debbo anche a Colloredo di Prato, alla comunità di Colloredo di Prato. Per questo per me è un giorno in cui voglio gioire ed esultare e cantare inni al tuo nome, o Altissimo, parole che si trovano nel Salmo 9 e che mi ha mandato in una lettera il Papa stesso. In questo mese ho ricevuto una lettera dal Papa, che ho avuto modo di incontrare e di stare con lui per 2 settimane, una in aprile e una in maggio, e ho visto un uomo davvero, come tutti lo vedete anche per televisione, di una grande umanità, che cerca delle relazioni profonde, in particolare con noi vescovi. Ebbene, mi ha scritto in questa lettera: gioisci ed esulta con il Signore, canta inni al suo nome. Sì, il Signore è stato infinitamente buono con me. Dopo avermi chiamato a donargli la vita, mi ha aiutato a metterla totalmente al servizio della Chiesa di Dio nel ministero presbiterale qui a Udine e adesso come vescovo da 9 anni nella Chiesa di Adria Rovigo. In questo momento voglio ringraziare il Signore con voi per avermi fatto vivere in questi 50 anni un'esperienza straordinaria all'interno del mio ministero di sacerdote. Qual è? L'esperienza più grossa che ho vissuto è stata quella di animare l'evangelizzazione e la catechesi ed insegnare ad annunciare la parola di Dio. È stato ancora Monsignor Zaffonato che dopo avermi ordinato 50 anni fa, 5 anni dopo, mi ha chiamato a collaborare all'ufficio catechistico diocesano, dove ho lavorato per ben 31 anni. Ma l'ufficio catechistico diocesano mi chiamava non a stare in ufficio, mi chiamava a girare continuamente per la diocesi, soprattutto incontrare le foranie, per formare i catechisti. E questa esperienza mi ha permesso di avere rapporti e contatti, non soltanto qui in regione del Triveneto, ma anche a livello nazionale. Però, ripeto, è stata un'esperienza che ha segnato la mia vita. Mi ha portato a un contatto continuo con la parola di Dio, per conoscerla meglio, per approfondirla, per meditarla, per gustarla, per imparare ad annunciarla in modo significativo. Ed è quello che dico adesso anche ai miei fedeli. Il Signore è sempre vicino, ma usa degli strumenti per parlarci. E il primo strumento fondamentale con cui ci comunica il suo amore e la strada che ci indica è la parola di Dio. Per questo nella mia diocesi ho cercato di promuovere in tutti i modi tutte le forme di evangelizzazione e di catechesi degli adulti con le varie modalità di meditazione della parola di Dio. Mi vengono spontanee le parole del profeta Geremia: mi hai sedotto, Signore,
e mi sono lasciato sedurre. Mi hai fatto forza e hai prevalso. Nel mio cuore c'è un fuoco ardente, chiuso nelle mie ossa. Mi sforzavo di contenerlo, ma non potevo. Ecco, questo per me è stata la prima esperienza che mi ha aiutato a svolgere bene il mio servizio come sacerdote qui e adesso come vescovo a Rovigo. Ma c'è un secondo aspetto, motivo per cui voglio ringraziare il Signore oggi, per avermi aiutato ad amare la vita così com'è e ad avere uno sguardo positivo, vorrei dire ottimista sulla vita. Io so che tutti ci troviamo di fronte a tanti problemi, soprattutto in questo momento, i problemi della crisi economica, le difficoltà per portare avanti il nostro paese, lo so. Però non deve mai venire meno in noi la certezza che non siamo soli, non siamo in balia di un destino cieco, di un fato oscuro. Dio cammina con noi e mi apre il futuro alla speranza. Ed è questo l'atteggiamento che mi ha aiutato, soprattutto in questi ultimi anni, ad affrontare le difficoltà che vivo naturalmente anche nel mio Polesine, in un stretto rapporto anche con le autorità civili, le amministrazioni comunali, il mondo dei sindacati, il mondo del lavoro. Facciamo degli incontri frequenti, però quello che ho cercato di portare sono state due ispirazioni. La prima è quello che dobbiamo collaborare fra di noi. Dobbiamo passare dalla logica della concorrenza, che oggi è micidiale, alla logica della convergenza. E il secondo motivo per cui esorto tutte queste persone a camminare insieme è portarci dentro la speranza. Certo, chi non ha fede deve fondare la speranza soltanto sulle sue capacità, però per quelli di noi che abbiamo fede sappiamo che non siamo soli, che Dio cammina con noi, che ci aiuta a camminare nel sentiero della vita. E soprattutto quello che è più importante non è semplicemente l'economia, non è avere soldi, non avere soltanto un lavoro, ma vivere una vita dignitosa. E la vita è dignitosa quando è vissuta in relazione buona con gli altri. E per noi cristiani, quando la viviamo in una relazione buona anche con Dio, sapendo che Dio è dalla nostra parte, dalla parte della vita. Ce l'ha detto Gesù. Sono venuto perché abbiate vita e vita abbondante. Allora è normale chiedersi, ma come fare per vivere bene se non basta avere 4 soldi in tasca, se non basta avere successo? Cos'è che ci aiuta a vivere bene? Gesù ci ha dato una direzione di marcia che io mi sono sempre portato nel cuore e oggi ve lo dico a voi. Gesù ha detto: chi vuol salvare la propria vita, trattenerla solo per sé, la fa fallire. Chi perderà la propria vita per causa mia la troverà. Traduco questa espressione. Chi trattiene la vita per sé, egoisticamente, la fa fallire. Chi fa dono di essa per me, per il Vangelo, la realizza pienamente. Egli, offrendosi liberamente alla sua passione, prese il pane, rese grazie, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti, questo è il mio corpo, offerto in sacrificio per voi. Reverendissima Monsignor Lucio Soravito, la comunità di Colloredo di Prato l'ha accolta oggi con grande solennità e partecipazione e assieme a lei ha voluto ringraziare il Padre, Gesù sommo sacerdote e lo Spirito per la sua chiamata al sacerdozio e per questi 50 anni di ministero coronati con la consacrazione a Vescovo. Come il 30 giugno di 50 anni fa, si è voluta stringere intorno a lei per dimostrare stima ed affetto nei suoi confronti, ma anche per attestare la propria fede e il radicamento ai valori cristiani. Certo, la comunità in questi anni è profondamente cambiata.
Colloredo non è più un paese rurale come negli anni 50 e 60, anche se l'agricoltura continua ad essere un'attività importante. Istituzioni storicamente insediate e promosse dalla parrocchia, come la scuola materna e la latteria, sono ormai chiuse. Molte attività economiche, commerciali ed artigianali hanno cessato l'attività. Altre però sono sorte, mantenendo vivo il tessuto economico anche in un contesto difficile come quello attuale. È cambiata la popolazione, e non solo per il naturale ricambio generazionale, ma anche per l'insediamento di nuove famiglie che hanno scelto Colloredo come ambiente di vita. Non è cambiato invece lo spirito di comunità, la voglia di aggregarsi e di fare insieme qualcosa di utile e dilettevole. Nuove associazioni sono sorte in questi anni, unendosi a quelle storicamente presenti, come la Filarmonica, che recentemente ha festeggiato i suoi 120 anni di vita. Don Angelo le ha elencate prima della messa e io le voglio di nuovo ricordare e ringraziare sia per la partecipazione con una loro rappresentanza alle odierne celebrazioni, sia per la collaborazione data nell'organizzare questa giornata. Il coro parrocchiale, l'oratorio, la sezione dell'Associazione Friulana Donatori di Sangue, il gruppo Alpini, la Proloco, la sezione Coldiretti, pescatori sportivi, gli amatori calcio, oltre al Consiglio pastorale, al Consiglio per gli affari economici della parrocchia e alla già citata Filarmonica. Colloredo quindi è un paese, una comunità vitale ed impegnata, che cerca di mantenere vivi i valori morali e storici, le tradizioni locali, emblema della propria identità. Insieme abbiamo voluto lasciare a lei un piccolo segno a ricordo di questa giornata. La targa che le offriamo riporta l'immagine delle 4 chiese che arricchiscono il nostro territorio. L'antica chiesa dei Santi Cosma e Damiano, affidata in cura al gruppo Alpini, che lei ben conosce per avervi celebrato numerose volte la Santa Messa. Il santuario della Madonna dei Roveri, cui la nostra comunità è molto legata e che un gruppo di volontari cura con tanta dedizione. La chiesa di San Valentino di Buonavilla, ultima eretta e alla quale i locali abitanti sono molto affezionati. Infine, questa chiesa parrocchiale dedicata ai santi Nicolò e Giorgio, che in questi anni, sotto la guida di Don Giovanni prima e di Don Angelo attualmente, abbiamo cercato di abbellire, sistemando il sagrato e recuperando gli storici arredi lignei. Ed ora anche il grande lampadario centrale, che proprio oggi inauguriamo e possiamo ammirare dopo un prezioso restauro. Esso può restare così a memoria di questo suo giubileo sacerdotale e potrà ricordare a noi ed anche a lei questa giornata, quando vorrà onorarci ancora di una sua gradita visita. Monsignor Lucio, grazie per aver scelto di celebrare insieme a noi il ricordo della sua prima Santa Messa. Colloredo è orgoglioso di annoverarla fra i suoi cittadini e ci auguriamo che anche lei continui a riservare a noi un gradito ricordo e la sua preghiera. Auguri, Vescovo Lucio, per tanti anni ancora di proficua attività pastorale nei ruoli che la Provvidenza vorrà riservarle. Regalarle un coro da parte del gruppo ANA, Colloredo, per tutte le volte che è stato venire in messa alla sera il 7 dicembre. Bene. Oggi siamo qui convenuti per ricordare il suo 50° anniversario di ordinazione sacerdotale della prima messa, celebrata proprio 50 anni fa in questa chiesa,
con grande partecipazione di popolazione, come ci ricordano le cronache di allora, fedelmente riportata sul recente bollettino parrocchiale. Mi piace sottolineare, Monsignore, questo suo gesto di condividere con la comunità di Colloredo la gioia del ricordo di quella memorabile giornata di 50 anni fa. Dimostra attaccamento alla propria terra e alla comunità che lo ha visto diventare sacerdote. Il recente bollettino parrocchiale ci ricorda le tappe più importanti della sua vita sacerdotale, dalla prima esperienza come vicario cooperatore in diverse parrocchie. Voglio ricordare anche quella di San Pio X, parrocchia di frontiera molto importante in cui lei è stato per tantissimi anni. Dal conseguimento di diversi attestati accademici e la conseguente attività di insegnamento non solo nel nostro seminario, ma anche in quelli del vicino Veneto. I crescenti impegni a livello di curie e di diocesi, sino alla chiamata alla pienezza sacerdotale con la nomina vescovo di Adria e Rovigo. In quell'occasione lei ebbe a dire una chiamata letta con gli occhi della fede e mettendosi nelle mani di Dio con maggior fiducia e con un impegno ben preciso. Costruire assieme alla comunità una Chiesa che arde dal desiderio di portare il Vangelo a tutti e inquietare il cuore di tanti fratelli che ancora non hanno scoperto di essere amati da Dio. L'affetto, la stima, la riconoscenza della comunità tutta all'amministrazione comunista. Grazie. Molto ricaricato spiritualmente grazie alle espressioni di affetto, di stima che avete voluto rivolgere con i vostri interventi finali. Sì, è stata una scelta che ho fatto di tornare qui nel giorno da 50 anni della mia prima messa, perché qui ho celebrato per la prima volta e volevo in qualche modo creare un rapporto forte con il giorno della mia ordinazione, della mia prima messa, per vivere il sacerdote sempre giovane, pieno di entusiasmo, pieno di carica, per portare gioia e serenità anche nella diocesi dove mi trovo a vivere fin quando il Signore vorrà. Colgo l'occasione per dire allora grazie di nuovo al signor Sindaco, al responsabile del gruppo Alpini per il dono che mi ha fatto, naturalmente al vicepresidente del Consiglio Pastorale Parrocchiale. Un grazie grande a tutti voi. Ho visto ovviamente voi di Colloredo, ma con voi ho visto anche molte persone care con cui abbiamo vissuto tanti anni insieme, qualcuno della parrocchia di San Pio X e anche di altre parrocchie di Udine. Naturalmente un pensiero particolare lo devo esprimere, un grazie particolare alla carissima Antonina e alla sorella Luchina per la loro partecipazione, perché mi tengono vivo, lo porto sempre vivo dentro di me, il ricordo del carissimo Monsignor Vescovo, Arcivescovo Alfredo Battisti, con cui ho avuto la gioia, la grazia di collaborare come vicario per 15 anni. E lo porto sempre nel cuore, davvero. Allora voi oggi, carissima Antonina e Luchina, mi ricordate questo grande dono di Dio che il Signore ci ha fatto donandoci per ben 27, quasi 28 anni il Vescovo Battisti. E naturalmente non riesco a dire parole, ringrazio tutte le singole persone e tutte le associazioni che sono state nominate, sia all'inizio dal carissimo Don Angelo e poi alla fine anche dal direttore del Consiglio. Naturalmente devo dire un grande grazie anche al coro che ha cantato in maniera meravigliosa, proprio meritano un applauso. E poi permettete che esprima il mio grande grazie anche ai due carissimi parroci, Don Angelo, parroco di Colloredo oltre che di Santa Caterina, e Don Luciano, che è parroco a Pasian di Prato. Con tutti e due abbiamo vissuto tanti momenti molto belli. Un particolare che forse nessuno sa: io sono entrato in seminario a fare gli esami alla fine della prima media che avevo fatto privatamente nel mio paese col parroco che mi aveva battezzato. Sono venuto a fare gli esami, mi pare che fosse il 51, il mese di giugno,
E sapete che ho trovato in seminario a Castellerio a fare esami per entrare in seminario? Don Angelo, ti ricordi? Era Don Angelo, quindi ci siamo conosciuti nel 51. Poi naturalmente siamo stati sempre vicini perché a me la musica piace, il canto piace, lui era l'organista per eccellenza, non soltanto nella cattedrale, nel Duomo di Udine, ma anche docente nel Conservatorio di Musica. E naturalmente anche con Don Luciano abbiamo vissuto dei momenti molto belli perché io dovevo collaborare con Monsignor Alfredo Battisti e lui era il suo segretario, quindi siamo davvero vissuti come fratelli e di questo devo dire grazie. E grazie di quello che state facendo. Continuate a farlo con generosità. E grazie a tutti della partecipazione. E ora invoco su tutti voi la benedizione e dopo avervela data, come già vi ha annunciato Don Angelo, ho piacere, scendendo in fondo, di potervi salutare uno a uno. Come fa il Papa a Roma? Come fa il Papa a Roma? Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. Sia benedetto il nome del Signore, ora e sempre. Il nostro aiuto è nel nome del Signore. Beato cielo e terra. Vi benedica tutti Dio Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo. La celebrazione della messa è finita, glorificate insieme la vostra vita, andate in pace. Diamo grazie a Dio. Sono contento di essere venuto qui oggi a Colloredo di Prato a celebrare il mio 50° di sacerdozio e a celebrare la messa dove 50 anni fa, proprio il 30 giugno del 63, ho celebrato la prima Santa Messa. Naturalmente questa celebrazione per me è stato un inno di grazia al Signore per avermi chiamato al sacerdozio e per avermi dato il dono di esercitare il mio ministero per ben 50 anni. Certo, in questi ultimi 9 anni l'impegno, la responsabilità è molto più grande perché devo svolgere il mio ministero non solo sacerdotale ma episcopale nella diocesi di Adria Rovigo. Però posso dire che il Signore mi ha aiutato non soltanto sostenendo me, ma arricchendo la mia Chiesa, come ho vissuto qui a Udine, di tantissimi collaboratori e di tantissime brave persone che hanno operato e operano con competenza, con generosità, con gratuità. Davvero grazie al Signore. Abbiamo fatto per i 120 anni e questo è il libro che abbiamo scritto Dove avete messo tutte le vostre attività bandistiche e siete stati bravi. Eccoci. Così rimane un ricordo di noi. E grazie a tutti della partecipazione.